Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia in su, la nostra forza nascerà e ovunque arriverà. Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia in su, la nostra forza nascerà. Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia in su, la nostra forza nascerà. Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia in su, la nostra forza nascerà. Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia in su, la nostra forza nascerà. Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia in su, la nostra forza nascerà. Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia in su, la nostra forza nascerà. Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia in su, la nostra forza nascerà. Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia in su, la nostra forza nascerà. Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia in su, la nostra forza nascerà. Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia in su, la nostra forza nascerà. Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia in su, la nostra forza nascerà. Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia in su, la nostra forza nascerà. Il cuore della curva al su, banchieri al vento e braccia anch lascerà in su. La nostra forza nascerà in su, la nostra forza nascerà in su. La comelly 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 conci empiezza della novità e lanterà il corra mancano. No, no, no! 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 No, no! No, no, no! No, no, no! No, no! No, no, no!